5 4 3 2 1 vai 20 destra 3 meno 30 alla zebra occhio sinistra 3 stringe 30 sinistra 3 occhio sporco 50 50 destra 3 lunga 30 sinistra 6 30 sinistra 4 per destra 4 lunga 50 sinistra 4 lunga 80 siamo 1 km al palo destra 3 lunga 80 sinistra 4 meno occhio alla staccata 30 occhio alla staccata 30 destra 3 lunga 80 sinistra 6 al rosso diventa 3 diventa 3 subito destra 4 tieni destra 4 tieni 50 sinistra 3 sconnesso occhio bravo 20 destra 3 50 al tralicio destra 4 subito sinistra 3 siamo a 2 km sinistra 3 50 sinistra 4 occhio taglia 40 bravo alla zebra sinistra 4 occhio per sinistra 3 meno destra 3 meno 40 destra 3 chiude 2 30 sinistra 5 40 sinistra 4 meno 4 meno per destra 5 80 a rei destra 6 subito sinistra 3 destra 4 sinistra 6 per destra 3 lunga per sinistra 4 subito destra 4 4 40 destra 6 subito sinistra 2 lungo apre 2 lungo apre subito destra 4 40 a rei destra 3 più 30 sinistra 6 taglia occhio eh subito destra 3 meno per sinistra 4 sinistra 6 lunga 6 lunga 30 al muro sinistra 4 subito destra 3 40 sudosso destra 6 50 chicane destra 1 sinistra 1 bravo Marco 20 sinistra 1 destra 1 bravo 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 destra 1 30 al cartello destra 4 occhio eh per destra 3 no subito sinistra 4 no 40 chicane 4 entra destra con calma eh queste bravo bravo 40 sinistri alla zebra destra 4 subito sinistra 5 no 5 no eh 40 destra 4 subito sinistra 4 no 4 no 40 chicane 3 entra destra 30 alla zebra destra 5 per sinistra 5 lunga per destra 5 sinistra 5 no 20 destra 2 20 destra 4 subito sinistra 6 destra 6 20 destra 3 meno 3 meno per sinistra 4 40 sinistra 6 destra 6 occhio sinistra 2 occhio sinistra 2 bravo Marco destra 4 40 destra 4 subito sinistra 2 lungo per destra 4 per sinistra 4 subito destra 4 30 destra 4 50 alla zebra destra 1 destra 1 per sinistra 5 lungo tranquillo alla zebra sinistra 4 chiude 1 sinistra 4 occhio eh sinistra 4 chiude 1 50 e a destra eh bravo vai vai 50 alla zebra destra 2 lunga destra 2 lunga subito sinistra 5 30 30 sinistra 2 destra 3 per destra 5 50 sudosso sinistra 3 meno lunga 3 meno lunga subito destra 4 lunga 30 destra 6 alla ringhiera diventa 4 4 subito sinistra 4 per destra 5 20 destra 3 per sinistra 2 subito destra 3 100 destra 4 due tempi occhio eh subito sinistra 2 sinistra 2 20 sinistra 4 subito destra 3 meno 50 stop sinistra 2 vai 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 stop stop bravo Marco